casò quella vedova fretta. Ricca? Passabilmente, 14 milioni. Salute! E poi il conte un capo storico. Le donnine, le carte, le bottiglie, i cavalli. Principessa, svegliati, poltrone! Al circolo, correte in lezza!
Eccellenza, una domanda sola. Eccellenza, il signore è della polizia. L'assassino dov'è? Non cazzi ancora in nostra mano. Il conte non proferiva un nome. Eppure il nome mio. Aveva qualche nemico. Coffiere costà. Sì, signore. Cirillo, Cirillo, Cirillo. Nel gran silenzio so donde stari. Ascolto nulla, più nulla, tranne lunghi latrani. Oh mio stupore!
Un forsennato spinto il cancello, corre a Silatto, che la disarno non seppi. E poi, quell'uom correndo, aveva lasciato sulla neve stille di sangue. Giace il conte, ove a pestarne in pugno, a terra stava. Un solo colpo esplode, apparteneva il conte. Sì, inerme non usciva, poiché era minacciato. Minacciato? Minacciato? Qual figlio generale vostro capo? Per di Filippo! Come gli appunti! Il padiglione fu preso da una bestia in affitto. Silenzio! Grida! Padiglione fu preso da una vecchia. Una vecchia? Una vecchia oggi recò una lettera al conte. E questa lettera? È in quel cassetto. Nulla! L'hanno rubata! Si svegli ancora! Tangente ritrovata,
uomo vedetti, sì. Il tuo nome? Lo rammento. Vicino prova, forza ti cerca. Cerca, cerca, cerca. Non trovo. Cerca. Se mi aiutasse, sciacqua se sul cielo vede che tutti mai forse. Nel giorno di Natale, un uomo sulla paglia parlò col conte a lungo. Pipano! Pipano! Guardi, quell'ombre che si inseguono dall'una all'altra stanza. Ma cercano! Pensano! L'ombre si sono riunite! L'han preso! Thank you.
Thank you.
questi ordini per la Russia. Partite! A mezzanotte! Poi ci vedremo allora! Partite a Burgo! Addio! Addio! D'aver teso un tranello a Vladimir Andreevich. E non corri a scolparti! Da suo padre contro tutti! E innocente sei davvero! Egli! Hai tu qui propormi artisci d'amore! Festa.
la prova domani qui stesso.
questo giunto appena di Russia gli recava una lettera del fratello Valeriano. Il fratello, anche lui? Valeriano? Null'altro? Nulla. Approvato, prego, la confessione tua. Confessa il tuo delitto. Confessa. Finalmente. Ritorno.
a mezzo la via, discesa dall'uscio dell'ovile amico, l'avviso la fante di panda, l'inseguo. La donna vacilla, balbetta, confessa, mi manda un biglietto recoglia di vino. Io salgo e gli uccido, il servo mi lascia un istante. Io corro al diretto e trovo. E dice, ti attendo stasera alle 9. Deserta è la prima stanzetta, mi ascolto un'onda di risa, un'onda di baci. Al vedermi arrivare la torba,
Non credo più. Arriva dal mondo, non sarà.
dove vai? Alla posta, attendo alcune lettere dirette mia Parigi. La ritorna presto. Subito, arrivederci. Troppe fughe. Hurra!
rapimento. In bicicletta. Bravo, l'idea di Dio. Principessa, non son venuto qui per lei. L'amate molto. Siete dunque felice? Come non sogno. Ebbene, io vengo a risvegliarvi. Truce sgerro. Lui fate per l'empia tua crudelta. Il vecchio tigre morto gli è figlio. Orrendamento era setato. Domano pianto di sangue. Tenno vien carcerato un baldo giovane quale nichilista presunto complice dell'assassinio di Vladimiro. Egli è gittato nella fortezza. Thank you.
fai mia madre, muto il fratello. E con dispaccio vedi mio fratello al certo. No, di volà. Hai la grazia. L'arresto comandò di tuo fratello, Valeriano arrestato. La fortezza, il fossato, nella notte affogato. Look.
piange con me. Mia madre!
Dit was de derde, tevens laatste acte van Fedora, lyrische opera van Umberto Giordano, naar een libretto van Arturo Colautti. In de hoofdrollen hoorde u de dramatische sopraan Grazia Camassi als prinses Fedora Romanov, de sopraan Alberta Valentini als haar vriendin gravin Olga Sugarev, de tenor Angelo Mori als graaf Loris Ipanov en de bariton Guido Mazzini als de Syriex, een Franse diplomaat. Orkest en koor van de Italiaanse omroep te Milaan stonden onder leiding van Arturo Basile.